Tre, quattro, cinque, inspiro, espiro, scusate, quasi in avanti, inspiro, mani a terra, su, espiro, catturanga, in, porto a munca, ex, adunifica, in, catturanga, mariciasana, cilato desi, bravo, mi preparo, mi prendo, su, resta, concentratissima, bravo. Tre, quattro, cinque, espiro, guardo in avanti, spiro, mani a terra, su, espiro, catturanga, in, porto a munca, ex, mando, in, jantù, mariciasana, tì, lato destro, Quattro, cinque, cinque, Aspiro, guardo in avanti, spiro, mani a terra, su, ex, catturanga, in, porto a munca, ex, adunifica, in, catturanga, Mariciasana, tì, lato sinistro, metro in costura, uno, due, tre, quattro, Allora, mette, chi вокруг, avviva, ripeto, latoleben, respiro, guardo in avanti, spiro, mani a terra, su, ex, parentesti, Kapi, inviad Tikalanga, in, porto a munca, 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 in, porto a muncione, 3, 4, 5, mezzo vignasa, ispiro su e ispiro su, di nuovo, 1, 2, 3, 4, 5, mezzo vignasa, mani a terra, ispiro su e ispiro su ancora, 1, 2, 3, 4, 5, mani a terra, ispiro su e ispiro su, mezzo vignasa, su, 1, 2, 3, 4, 5, l'ultimo, su e ispiro, ancora su, 1, 2, 3, 4, 5, vignasa completo, ispiro su e ispiro su, di nuovo, in, urto, ex, lato, l'ultimo, se la sente, è tutto in casa, esco molto, preparate la fluttura, ispiro su, 1, 2, 3, 4, 5, 2, espiro su, 1, 1, 2, 3, 4, 5, espiro giù e ispiro l'ultimo, su, 1, 2, 3, 4, 5, giù, basci molto il naso, e poi si è in casa, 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 è in 9, 10, 1,io, 6, Maria, 3, 2, respiro inspires. Respiro. 6, 2, 2, 3. Next, Efunolo, 1. Giorgio, che miglioro. 9, 2, 3, 2. 5, 4, 3, 2, 3. tre, quattro, cinque, servo andando, su, ispirando, uno, due, tre, quattro, cinque, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, uno, alasso, respirando, estendo l'alto, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, carne pittata, finocchio alle orecchie, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, uno, quattro, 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 qu Sì, sì, sì.